www.funkytaco.com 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 ed il test è semplice basta che parli con pikachu così lui ti ascolterà ehi peter pica oh pikachu ti ha sentito michael jordan non capisce un cazzo questo non sente ehi amplifon pikachu ma è ribalzato in testa mannaggia la madonna o bastavano le bestemmie qua eccolo vai che bello buongiorno ho vinto ah ma basta la question test test incredibile stai attento che potrai fallire il test bastava parlare con pikachu quindi hai parlato con pikachu andrei anche domani beh sempre che mi trascuri sei proprio un figlio di merda io voglio andarvene da questa famiglia addio buongiorno eri troppo eccitato per dormire ieri notte ho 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 pensavo da se beh il pikachu di ieri è morto te ne darò uno nuovo spero diventerai un amico di questo nuovo pikachu e io pikachu in ricordo di questo pikachu che è morto di diabete probabilmente da quanto è grasso il pikachu di ieri è morto chiamalo pikachu svegliati eh vabbè un cinese così è diventato ci accade la madonna maurizio costanzo davvero hai pikachu vedi essere gentili con pikachu non funziona mother fucker è felicissimo basta mother fucker da ora in poi ma va ora scopriremo cos'è quell'oggetto magico che ha in mano pikachu vediamo vediamo ragazzi era una beach ball wow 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 un pallone era assurdo throw it oh cosa fa guarda il cielo c'ho meteorite gigante moriamo tutti basta pikachu where is the meteorite pikachu help è obesissimo madonna il signore una dieta gli farebbe bene what's up there oh oh che fa matto no no cosa vuol dire non ho capito cosa fa oh guarda dove l'ha tirata fuori la ciliegia o è una mela è apple pikachu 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 pikaaaaaa comunque funziona meglio dell'altro gioco questo sarà il microfono nuovo oppure si sono impegnati di più oppure basta dire cose a cazzo lui capisce lo stesso goodbye manica ci vediamo domani pikaaaaaa torna a essere obeso ma è diventato joe biden joe biden joe biden è felicissimo joe biden sappiamo per chi vota pikachu ma oh è un japan ghost pikachu mi cago addosso qua grande uomo letteralmente obesissimo ah sei molto carino sono tornato dalla vacanza con il mio fidanzato per venire qui perché c'è pikachu eh figlio di merda io dopo torno via me ne vado me ne vado di nuovo eh pikachu pikachu eh seguiamo pikachu nei boschi mica ci stuprerà ma secondo voi ma mica capitano stupro pikachu no no mica ci porta nella foresta piena di foglie color sangue a trappanarci il culo ma secondo voi mi sono cagato addosso ma bulbasaur ma il picnic con bulbasaur ma ci dobbiamo mangiare bulbasaur ma pikachu ma che cazzo fai com'è che siamo più lenti di pikachu che un ciccione quanto pesiamo noi 160 kg cos'è ma poi lui è entrato da lì noi siamo dall'altra parte come funziona eh vabbè sta morendo bulbasaur ah praticamente c'è un bulbasaur che sta facendo lo stufato ma non ha tutti gli ingredienti e pikachu con le mani scrive su un quaderno gli oggetti che servono a bulbasaur ah no sta disegnando ma va molto clever the carrot una foglia pikachu pikachu dicesi ma in realtà non ha capito un cazzo musica che si sta fottendo perché nonostante questo sia un gioco del 99 il mio pc non lo regge andiamo pikachu dobbiamo prendere quella foglia da mangiare mannaggia che cazzo mangiate le foglie bastardi le foglie mangiano questi però effettivamente se anche pikachu ci deve aspettare noi quanto ciccioni siamo rikishi viscera sono più veloci di noi come cazzo è possibile pikachu pick up the carrot cos'è pikachu per favore pikachu ascoltami abbiamo bisogno di bombardare il sarajevo oh sta andando a prendere le munizioni bravo uomo questo è un mushroom mushroom non mettetelo nello stomaco mushroom ma non ti cazzo che cazzo ti cazzo imbecillo idiota pezzo di merda ah boh si è calmato bastava risultarlo yo pikachu dove stai andando nooo behind the pall pikachu come here please i'm lonely suck my cock ah ma mi posso muovere posso anche saltare ma che cazzo è wow wow man yo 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 dove vado dove vado matto di pre cado giù ah onion pikachu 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 tank help me! Pikachu! Pick up the onion! The onion! The onion! Is under your feet please Pikachu! The onion! No capisce. Bravo! Good Pikachu! Good! Eh vai bravissimo! Posso toccarlo? Pikachu! There is onion behind you! Onion! Pick the onion! This onion! Pikachu! Pick up the onion! Wow! Good boy! Good boy! Ok! Sure! Yes Pikachu! Yes! Non lo mangiare! Non lo mangiare! Bastardo! Che cazzo mangi! Che cazzo mangi! Ci serviva per lo stufato! Dumb fuck! Dumb imbecile! Baduuu! Sento me! We have to make a stew! Dumb fuck is it going? no no bravo che cazzo lo lanci pick up the onion the one you ate oh Pikachu non ti avvicinare aiuto Pikachu Pikachu please no disnota no Pikachu perché sei ritardato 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 ah f*** oh oh